Inglesina Electa 2024, vediamo insieme le nuove colorazioni. Dumbo Caramel, un bellissimo beige scuro. Hudson Blue. Union Grey, una punta di grigio bellissima. Murray Green, questo sono sicura diventerà uno dei vostri preferiti. Battery Beige. Questo lo conosciamo già, è uno dei vostri preferiti ed è l'Upper Black. Tutte le colorazioni sono disponibili con gli ovetti Darwin oppure Darwin Recline. A parte potrete andare a completare il vostro trio aggiungendo la base Darwin 360 girevole oppure la nuovissima base Belted che si fissa con le cinture di sicurezza. Sempre a completare potrete scegliere la vostra borsa coordinata nella versione Dual Bag o Day Bag.